Ciao a tutti ragazzi, porco dici ragazzi, sono una volta fashion, porco dici, c'ho questo qua, c'ho questo parrocchino che mi sono messo, questo parrocchino porco dici, sono il vostro parrocchino, la cosa sconvolgente, non è tanto, ho solo il parrocchino, ma è proprio questo fiocchetto volto, che sembra quasi un uomo di Pasqua, Rudy porco dici, questa versione bambola gonfiabile, perché vado, sono una cosa inquadubile, sono inquadubile, me lo rendo conto, tutto qua, che vuoi fare, io mi diverto così, a fare questi pseudo schiosi porco dici, ancora, sto portando ragazzi, mi diverto a mucchia, a fare così questa gig, ciao a tutti, scusatemi tanto per il mio parrocchino biondo, questa versione bambola gonfiabile, non ci fai passemmo tanto per il questo gemerto, per lampe faccio anche l'ora che verrà la forma timbre, per lo schia timeline come c'all loro, quella che tratta delle condivano tutto la maida che fa con migancing, perchèilye, green varwa 3